È stata un'altra mattinata di caos al Comune di Giuliano. Da qualche giorno per accedere agli uffici i cittadini devono munirsi di pass e dunque consegnare in portineria un documento di riconoscimento. Quella che dovrebbe essere una prassi non è stata però presa bene da molti utenti che oltre a dover fare le file usuali agli uffici ubicati sui piani ne devono fare altre due, una per consegnare e una per ritirare la carta d'identità impiegando altro tempo. Questa è la novità per me. A oggi l'hanno messa questa rete. Sì, che ogni giorno cambiano sempre le cose, al momento qua. Sono ridicoli secondo me. Per quale motivo? Perché fino a ora non sono stati fatti, giusto così perché adesso è nato il problema fanno i controlli. Siamo sempre entrati come volevamo. Fa perdere tempo questa cosa? No, perdere tempo no, se uno lo, lo sa non perde tempo. Sono controlli giusti, vendo che comunque si dà seguito a tutto. Il provvedimento pare sia stato adottato in seguito alla sospensione di alcuni dipendenti comunali dopo il blizzante assenteismo della scorsa settimana. Cioè tu mi fai i controlli a me che sono cittadini, che ti fa creare là che mi sembra che avere una fuori, i cittadini che stanno qui. Ci sono stati dei controlli, eh, ovviamente. Eh, Però rubato a mettere nei porti fieri. Altra piaga per i cittadini è lo spostamento dell'ufficio anagrafe in via Colonne. Si lamenta una scarsa comunicazione delle misure e degli spostamenti adottati dopo la riduzione del personale. Io volevo domandare perché sei chiuso all'ufficio anagrafe. anagrafe. Che stai spostando a via Colonne. Ah, no. ah, ma non è e chi dice temporaneamente chiuso? Eh, però mossa via colonna. Eh, lo so. Non stai mangiando mai. Quale colonna mai? Non è una novità per i dipendenti comunali, invece. Il procedimento di identificazione prima di accedere ai piani fu proposto, messo in atto e quasi subito interrotto già anni fa in seguito all'installazione delle cabine di sicurezza. E dunque da qualche giorno è consuetudine appena entrati ascoltare la solita frase. Fate i passi,